Io so parecchie cose di te Bruce, più o meno quello che c'è da sapere. Tutto quello che finora hai detto, o fatto, o anche pensato di fare, è tutto lì, in quello schedario. Cavolo, è uno schedario solo per me? Già. Posso dare un'occhiata? Nella tua vita. Deve essere una figata. La tua vita. I've got a good reason For taking the easy way out I've got a good reason For taking the easy way out now It was a day trip up A one way ticket, yeah It took me so long To find out And I found out Grazie a tutti. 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 Paura. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.